Preghiera della Sera O Redentore dell'uomo e suo giudice, rinuncia al castigo che pesa sull'umanità. Guarda i tuoi figli, che al richiamo della madre dei viventi si vestono di sacco e di cenere come gli abitanti di Ninive. Ricordati della promessa di non distruggere più, non guardare la violenza che regna, né l'odio fratricida, non giudicare le nostre colpe innominabili, non guardare i nostri peccati, ma la fede della tua Chiesa in preghiera, che fa penitenza e ritorna verso di te, da parte di tutti gli uomini. Considera il tuo popolo di sacerdoti che intercedono per la nuova Ninive. Amen.